Ciao a tutti, sono Alessio19870, gameplay di PES09, partita Juventus-Milan, via! Formazione del Milan Allora, io sono la Juventus Stadio delle Alpi Torino Già sera Allora, inizia per primo la Juventus, cioè io Ecco! Via, inizia la partita Nel, Molinaro Non c'è nessuno Maldini Niente Camonesi Amauri Ci prova! Fuori! È un bel inizio che sto facendo Vediamo un po' qua Attenzione Polsen Amauri Vai! Va Amauri! Amauri! Ci prova di nuovo! Gol! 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 Gol di Amauri! Sììììììì! Che gol Amauri Perciò Qua che gol! a Juve, vai, Juventus 1, Milan 0, a Maury, vediamo l'azione, va, va tranquillo, ecco il tiro, va che gol, ecco, va, va che gol, Juventus 1, Milan 0, via, azione, Sedolf, Ambrosini, Polsen, Del Piero, vai, vai, va Del Piero, ci prova, fuori, niente, vediamo un po', un bel inizio che sto facendo, attenzione, Chiellini, a Maury, a Maury, Del Piero, Del Piero, sbaglia, porca miseria, c'è qualcuno libero, niente, Cacà, Gattuso, ringhio, fermato da Camonesi, a Maury, Del Piero, fermato da Calazze, camiseria, Cacà, attenzione, Cacà, mancò lui, Camonesi, ferma, recupera, di nuovo, Gattuso, no, Zambrotta, Zambrotta, le dà Cacà, Sedolf, non c'è nessuno, spazza via Chiellini, niente, Pirlo, Pirlo, ferma, si soccò, no, è sbagliare, recupera, Pirlo, Pirlo, ferma le grottaglie, caccio d'angolo, parte la parabola, ecco, attenzione, fuori, di Inzaghi, Pippo Enzaghi, mamma mia, lui è pericoloso davanti, mamma mia, niente, il Stocco, Olsen, Camonesi, Del Piero, ci prova, abbiati, mamma mia, fuori, rimessa per la Juve, mamma mia, a Maury, corsa in mezzo, Del Piero, di testa, traversa, di Del Piero, mamma mia, rivediamo, traversa di Del Piero, porca miseria, è partitore primo tempo, è finisce il primo tempo, Juventus 1, Milan 0, gol di Amaury, ci vediamo per il secondo tempo, rieccomi per il secondo tempo di Juventus, Milan, Juve, vantaggio 1 a 0, abbiamo un po' il secondo tempo, Camonesi, no, non ce la fa, attenzione, Sedov, attenzione, taglie, non riesce, recupera, spazza via, Del Piero, sbaglia, Ianculoschi, Ambrosini, si soccora recupera, Polsen, no, non ce la del Piero, Polsen, Del Piero, Amaury, no, non ci arriva, sono Inzaghi, no, recupera, Chiellini, no, accidenti, recupera, Polsen, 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 Del Piero, no, fermato, Camonesi, Del Piero, Camonesi, non ci arriva, fuori, rimessa per il Ghi, non cambia, vediamo, ok, rimessa per la Juve, Camonesi, costi in mezzo, Del Piero non ci arriva, fuori, rimessa per il Milan, fuori gioco, fuori gioco, Eccolo, eccolo, vediamo un po', vediamo un po', Sedov, Del Piero, Del Piero, Amaury, Del Piero, no, non ci arriva, i cambi allora, Fosse per Mattisio e Amaury per Iaquinta, dai, facciamo così, aia, Sedov, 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 ferma, no, cazzo di rigore, porca miseria, ma non è rigore, vediamo un po', ecco i cambi, rigore per il Milan, Kakà, parte, Buffon, bravissimo, Buffon, mamma mia, salvo il risultato, Del Piero, fermato, Buffon, salvo il risultato, mamma mia, Fosse, Sissoko, Del Piero, no, fermato, niente, non riesco a fare il 2-0, pazzesco, abbiamo avuto le occasioni, Gattuso, no, Marchisio, Zambrotta, aia, Zambrotta, di là, non ci arriva nessuno, Ambrosini, Sedov, aia, si soccò, bravissimo, niente, via, quinta, no, Kakà, Camonesi, Ambrosini, Mamma mia, Grieghera, e finisce la partita, Juventus 1, Milan 0, gol di Amauri, mamma mia, che partita, Juve batte Milan 1-0, però il Milan ha sbagliato il rigore, mamma mia, partitone che è, che è questa, uh, bellissimo, ah, uh, partitone, bellissimo, allora, dunque, finisce qui il gameplay di PES 09, partita Juventus 1-1, un ciao da Alessio 19, 870, 870, alla prossima!